Ciao a tutti e benvenuti in Appuntamento in Giardino. In questo video volevo parlarvi di una pianta che per me è una novità. Non l'ho mai coltivata, l'ho sempre vista in vendita nei mercati come frutto da mangiare ed è la zucca centenaria. La zucca centenaria è chiamata anche il chayote, penso che si pronunci così, chayote, ed è una pianta originaria del Messico ed ha una grande coltivazione in Costa Rica. Produce queste zucche di forma sferica con delle spine con dentro un seme. Questo seme poi genera la pianta l'anno dopo se viene piantato nella terra. Direttamente tutta la zucchetta viene piantata nella terra e questo genera questa nuova pianta che si sviluppa anche fino a 10 metri di lunghezza, se non di più, arrampicandosi in tutti i sostegni grazie a questi viticci, un po' come succede con la passiflora, questi viticci che fanno sì che la pianta si arrampichi sugli alberi dove trova qualunque appiglio. Qui è stata piantata vicino le ortensie Annabelle e in effetti molti viticci e molti rami si erano avvicinati arrampicandosi anche sull'ortensia, quindi l'ho dovuta staccare perché voglio che si arrampichi su questa recinzione che c'è intorno a questa parte del giardino. Ha delle foglie molto grandi ed è una pianta che dà appunto una grande produzione di queste zucchette spinose. Io qui ne ho contate circa una ventina, sono ancora molto piccole, ci sono le fioriture che sono sfiorite e stanno già cominciando a produrre queste piccole zucchettine. Poi nel corso del mese di settembre-ottobre, quando questi frutti si svilupperanno raggiungendo una certa grandezza, poi vi farò vedere, torneremo a parlare del chayote, questa pianta che per me è una novità. Ho già provato a cucinarla, mi piace molto, possono essere fatte fritte, impanate, insomma si può cucinare in diversi modi, e quello che c'è da dire è anche che il frutto di questa pianta ha poche calorie, quindi è un frutto che fa anche molto bene alla salute. Io l'anno scorso verso fine autunno, inizio inverno, avevo trovato nel mercato 2 o 3 frutti di questa pianta, 2 li ho mangiati e uno avevo deciso appunto di piantarlo. Che cosa ho fatto? L'ho conservato in un garage, in un luogo asciutto. Quando ho visto che questo frutto, questa zucchetta, cominciava a produrre le sue radici, l'ho inserita in un vaso tenendola pochissimo umido, in modo da farla arrivare nella primavera già con un po' di sviluppo, perché questi frutti possono essere conservati ma a un certo punto cominciano a sviluppare queste radici, quindi hanno l'urgenza di essere messe in terra. Però se il periodo è appunto quello invernale non si può fare perché è una pianta che non gradisce le temperature fredde. Quindi che cosa possiamo fare? Possiamo prendere il frutto, quando vediamo che comincia già a germogliare, lo possiamo mettere in un vaso con del terriccio, magari con un po' di sabbia in modo da renderlo assolutamente drenato, e cercare di curare questo primo sviluppo della pianta fino alla primavera. Quando le temperature si sistemano un po' sui 10 gradi, 15 gradi, possiamo inserirla in terra. Io ho preso questo frutto, l'ho inserito sottoterra, l'ho coperto con un pochettino di terra, veramente poca, e con delle bagnature poi dopo la pianta ha cominciato a svilupparsi e nell'arco di un po' di mesi, vedete, è diventata una pianta di grandi dimensioni. Adesso sta correndo da quella parte, sta correndo anche da questa, e quindi spero di ottenere una grande produzione di questi frutti che a me piacciono veramente tanto. Quando arriva poi l'inverno la pianta tende poi a morire, quindi si possono conservare le zucchette e ripiantarle. Ho letto anche che la pianta comunque muore ma poi rispunta dalle radici. Se l'inverno non è particolarmente freddissimo, la pianta poi rispunta dalle radici e crea di nuovo delle piante, quindi in quel caso possiamo non usare le zucchette per avere questa pianta in giardino, ma possiamo utilizzare le radici che sono sotto la terra che rispuntano e ricreano una pianta per darci altre zucchette spinose del chayote. Una pianta di chayote può produrre fino a 10 kg di frutti, quindi vuol dire che si ottengono tantissime zucchette spinose. Io le chiamo zucchette spinose, si chiamano così, ma in realtà si possono maneggiare facilmente in mano, anche se effettivamente un po' pungono. Però sono delle zucchette con una forma molto curiosa che vi farò vedere poi quando cominceranno a svilupparsi. Qui ce n'è già veramente tante, perché ho visto tanti fiorellini e per ogni fiore c'è uno sviluppo appunto di questa zucchetta. La pianta, per essere coltivata, ha bisogno di una buona illuminazione, quindi sistemiamola in un posto soleggiato. Ricordiamoci di bagnarla, non dico spesso, ma al bisogno,
io a volte l'ho dimenticata, ma ho visto che questa pianta non patisce molto se si trova in una situazione di leggera siccità. Comunque cerchiamo di fornire sempre acqua a questa pianta, perché vedo che le foglie, i rami hanno questa consistenza molto delicata, e mi fa capire, maneggiando la pianta, che è proprio una pianta che all'interno non lignifica molto, e quindi questo vuol dire che è una pianta che comunque ha bisogno di una dose di acqua che sia giusta per la sua crescita. Questa è la pianta del chayote, spero di avere una buona produzione e vi farò vedere nel corso di questi mesi che caratterizzano la fine estate e l'autunno, vi farò vedere appunto lo sviluppo dei suoi frutti per farvi, e magari spero in una buona produzione, in modo da farvi capire quanto la facilità di coltivazione di questa pianta può darci la possibilità di portarci un bel po' di verdura a casa da mangiare, di ortaggi da mangiare. Quindi una pianta che può essere aggiunta ad un orto. Ricordiamoci, in un orto di piccole dimensioni può essere veramente un infestante, quindi mettiamola fuori da un orto, magari arrampicata su una rete, mentre in un orto di grandi dimensioni può essere messa in una posizione soleggiata e fargli fare tutto il suo sviluppo, che può arrivare anche ai 15 metri, e tutta la sua grande produzione di zucca spinosa o zucca centenaria. Ciao a tutti e a presto in un prossimo video di Appuntamenti in Giardino. Ciao ciao!